Denunciati dalla polizia 3 diciottenni tunisini che avevano aggredito con un coltello alcuni coetanei di origini albanesi che si erano rifiutati di acquistare da loro cocaina. Sono state le vittime a chiamare le volanti raccontando che al loro rifiuto di comprare droga i tunisini li avevano aggrediti prima con calci e pugni e poi avevano estratto un coltello di circa 20 centimetri ferendo un 19enne alla gamba e all'orecchio sinistro. Per 2 dei giovani tunisini irregolari, il questore di Padova, Marco Dorisio, ha disposto il trasferimento nel centro di rimpatrio di Bari per allontanarli dal territorio nazionale. Per il terzo, invece, è stata avviata la procedura di revoca del permesso di soggiorno. Gli agenti hanno anche ricostruito come i 3 giovani tunisini si siano passati tra loro l'arma, colpendo il 19enne a turno, nonostante fosse già steso a terra. I giovani albanesi erano poi fuggiti sul posto polizia e SUEM e la vittima è stata trasportata in ospedale, dove è stato dimesso con 20 giorni di prognosi. L'indagine della squadra mobile ha individuato tutti e 3 gli aggressori che sono stati bloccati in un bar del centro e portati in questura. Il tunisino, che per primo ha mostrato il coltello, già ben noto alle forze dell'ordine per reati di droga, era anche destinatario di un divieto di avvicinarsi ai locali pubblici dell'intera provincia per 3 anni. Inoltre gli agenti hanno arrestato un 45enne incensurato di San Giorgio in Bosco che nascondeva in casa ben 42 dosi di cocaina di circa 1 grammo ciascuna, oltre a 2 bilancini di precisione, e un nigeriano irregolare che aveva con sé hashish e che a Padova, nel tentativo di fuggire in bicicletta, ha prima rischiato di investire alcuni pedoni e poi ha danneggiato un'auto della polizia.